Ieri notte una tartaruga caretta caretta ha nidificato sulla spiaggia del Pozzillo, tra gli ombrelloni di San Marco di Castellabate, una grazie agli esperti della stazione zoologica Anton Dorn e ai volontari di Liga Ambiente che hanno provveduto a mettere in sicurezza il nido. Tra 60 giorni saluteremo le piccoline, lo scrive il sindaco facente funzioni Luisa Maiuri, una settimana ricca di emozioni sulle spiagge cilentane, nidi di tartarughe sono stati confermati anche a Camerota, Palinuro e Ascea, in Campania attualmente sono 21 le nidificazioni della caretta caretta.